La danza della neve. Sui campi e sulle strade, silenziosa e lieve, volteggiando, la neve cade. Danza la palda bianca nell'ampio cielo scherzosa, poi sul terreno si posa stanca. In mille, in molte forme, sui tetti e sui camini, sui cippi e sui giardini dorme. Tutto d'intorno è pace, chiuso in ottio profondo, indifferente il mondo touch.